I rumori della città, che le notti d'estate entrano dalle finestre aperte nelle stanze di chi non può dormire per il caldo, i rumori veri della città notturna, si fanno udire quando a una certa ora l'anonimo frastuono dei motori dirada e tace. E dal silenzio vengono fuori discreti, nitidi, graduati secondo la distanza, un passo di sonnambulo, il fruscio della bici di una guardia notturna, uno smorzato lontano schiamazzo ed un russare dei piani di sopra, il gemito d'un malato, un vecchio pendolo che continua ogni ora a battere le ore. Finché comincia all'alba l'orchestra delle sveglie nelle case operaie e sulle rotaie passa un tram. Così una notte Marco Valdo, tra la moglie e i bambini che sudavano nel sonno, stava a occhi chiusi ad ascoltare quanto di questo pulviscolo di esili suoni filtrava giù dal selciato del marciapiede per le basse finestrelle, fino in fondo al suo seminterrato. Sentiva il tocco ilare e veloce di una donna in ritardo, la suola sfasciata dal raccoglitore di mozziconi dalle irregolari soste, il fischiettio di chi si sente solo, e ogni tanto un rozzo accozzo di parole di un dialogo tra amici, tanto da indovinare se parlavano di sport o di quattrini. Ma nella notte calda, quei rumori perdevano ogni spicco, si sfacevano come attutiti dall'afa che ingombrava il vuoto delle vie. Eppure sembravano volersi imporre, sancire il proprio dominio su quel regno disabitato. In ogni presenza umana, Marco Valdo riconosceva tristemente un fratello. Come lui inchiodato in quel tempo di ferie, in quel forno di cemento cotto e polveroso, dai debiti, dal peso della famiglia e dal salario scarso.